Corsa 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 Colpa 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 Progetto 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 Trasmissione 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 Grotta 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 Soddisfare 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 ravanello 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 urlo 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 superiore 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 orientale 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 corsa corsa colpa colpa progetto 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 trasmissione trasmissione grotta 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 soddisfare soddisfare ravanello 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 urlo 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 ravanello superiore Superiore Orientale Orientale Capo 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 Pauruso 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 Pastore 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 Nominare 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 Rappresentare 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 Crescita A partire dal A partire dal Fino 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 Salvo che Salvo che Meravigliarsi Meravigliarsi Capo Capo Nominare Nominare Rappresentare Rappresentare Crescita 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 A partire dal A partire dal Nominare Nominare Crescita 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 Sviluppo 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 Schiudere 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 inquinnamento ragazzo ragazzo collezione collezione corretta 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 ambiente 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 mostro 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 ordinare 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 sciacquare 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 Sviluppo Sviluppo Schiudere Schiudere Inquinnamento Inquinnamento Ragazzo Collezione Corretta Ambiente Mostro Mostro Ordinare Ordinare Sciacquare Sciacquare Salto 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 Cliente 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 Concentrarsi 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 Hanno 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 Appendice Appendice Sospiro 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 Amicizia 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 organo buio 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 noce noce salto cliente concentrarsi hanno hanno appendice sospiro sospiro amicizia amicizia organo organo buio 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 noce noce cencioso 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 mic pipistrello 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 Permettere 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Domare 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 Decisamente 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 Sesso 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 Naturale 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 Pianeta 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 Diverso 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 Ciencioso Ciencioso Pipistrello Pipistrello Permettere Permettere Attività commerciale Attività commerciale Domare Domare Decisamente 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 Sesso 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 Naturale Naturale Pianeto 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 Diverso Pianeto parte inferiore ruolo tratto tratto caldo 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 gioielli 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 il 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 è diplomato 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 scoppio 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 parte inferiore parte inferiore ruolo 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 tratto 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 caldo tratto tratto Tu Tu Miserabile Miserabile Diplomato Diplomato Scoppio Scoppio Favola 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 Espedizione Spedizione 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 Stabilire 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 Fascino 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 Formica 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 Selvaggio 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 Elezione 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 Ingegneria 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 Di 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 Vedere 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 Favola Favola Spedizione Spedizione Stabilire Stabilire Fascino Fascino Formica Formica Selvaggio Selvaggio Elezione Elezione Ingegneria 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 Di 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 Vedere Vedere Umore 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 Qualità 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 Bagnato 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 Adesso Campagna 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 Metallo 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 Delicatamente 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Continente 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 Modificare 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 Umore Umore Qualità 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 Campagna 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 Metallo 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 Delicatamente Delicatamente Alicatamente In profondità In profondità In profondità Continente Continente Modificare Modificare Globale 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 Fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Energia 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 Vela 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 Ristorante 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 Fraintendere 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 Un una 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 e seppellire e seppellire e seppellire e seppellire abbaiare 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 pensare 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 globale globale fare riferimento fare riferimento energia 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 vela vela ristorante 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 fraintendere fraintendere un un seppellire seppellire abbaiare abbaiare pensare pensare limite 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 divestante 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 dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede orologio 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 isola vero? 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 disegnare riciclare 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 idioma passatempo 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 limite limite divertente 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 dito del piede dito del piede orologio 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 isola isola vero? vero? disegnare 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 riciclare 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 passatempo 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 tradizionale singolo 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 abbastanza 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 rimanere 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 cucciolo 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 sambuco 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 piede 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 membro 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 gara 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 tradizionale tradizionale singolo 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 abbastanza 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 rimanere rimanere cuore luc Brigine abbiamo parlato il suo lasaggrave icha Membro Villaggio Villaggio Lavoro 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 Cellula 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 Pilota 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 Progredire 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 Cinghia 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 Sensibile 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 Esclamazione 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 Sperimentare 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 Noi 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 Pistola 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 Pilota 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 Progredire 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 Cinghia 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 Sensibile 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 Esclamazione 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 Sperimentare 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 Noi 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 Pistola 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 Stare Stare in piedi Stare in piedi Guanto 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 Pistola Copia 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 Scopo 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 Incinta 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 Francobollo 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 Erelitto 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 Odore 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 Ape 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 Stare in piedi Stare in piedi Guanto Guanto Copia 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 Scopo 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 Incinta Incinta Francobollo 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 Erelitto Erelitto Odore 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 Ape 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 ConfSTE Connessione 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 good Gentile Legal Gentile Quindi Cosa 前 prezzo casco silenzioso cerchio leone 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 curioso curioso principessa principessa esplorare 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 gentile prezzo prezzo casco casco silenzioso silenzioso cerchio cerchio leone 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 Esplorare. Esplorare. Gobba. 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 Modello. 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 Ascolta. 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 A. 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 Abuso. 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 Tutti. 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 Architetto. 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 Ora. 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 Dispositivo. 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 Gobba. Gobba. Modello. Modello. Ascolta. Ascolta. A. A. Abuso. Abuso. Tutti. Tutti. Architetto. Architetto. Ora. Ora. Dispositivo. Dispositivo. Agenzia. Agenzia. Sangue. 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 Riserva. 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 Preferito. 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 Ragno. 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 Clima. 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 Successo. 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 Ultrasuono. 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 Scientifico. Scientifico. scientifico grano genetico genetico sangue riserva preferito ragno ragno clima successo ultrasuono scientifico grano genetico ferro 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 splendere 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 pasto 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 disaccordo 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 nube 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 matrimonio matrimonio morto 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 vaso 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 su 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 mas rome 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 ferro ferro splendere splendere pasto pasto disaccordo disaccordo nube nube matrimonio matrimonio morto morto vaso vaso su su relazione relazione vita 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 ferire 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 completare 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 RISPONDERE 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 FREQUENZA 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 SUPPORTO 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 BRACCIO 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 ORGOLLO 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 PRESTACTION prestazione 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 sociale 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 vita vita ferire ferire completare rispondere rispondere frequenza frequenza supporto braccio braccio orgoglio orgoglio prestazione prestazione sociale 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 prova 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 insieme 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 rotazione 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 Inquinare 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 Futuro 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 Schermo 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 Posizione Posizione Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Copione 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 Pelle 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 Copione Prova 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 Insieme Insieme Rotazione Inquinata Inquinare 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 Conquины Inquinare Posizione. Posizione. Condanna, frase. Condanna, frase. Copione. Copione. Pelle. Pelle. Rotolo. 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 Mondo. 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 Interrompere. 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 Schiocco. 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 Granchio. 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 Sedersi. Sedersi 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 Pubblico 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 Marmellata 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 Rana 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 Racconto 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 Rotolo Rotolo Mondo Mondo Interrompere Interrompere Schiocco Schiocco Granchio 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 Sedersi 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 Pubblico Pubblico Marmellata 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 Rana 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 Racconto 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 Accettare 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 Riga Soffio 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 Immaginazione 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 Comporre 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 Difficoltà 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 Raccogliere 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 Mettere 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 Geneticamente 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 Guida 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 Accettare Accettare Riga Riga Soffio Soffio Immaginazione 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 Comporre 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 Difficoltà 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 Raccogliere Raccogliere Mettere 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 Geneticamente Geneticamente Guida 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 Tabacco Propriamente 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 Arvolgere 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 Nascita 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 Favore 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 Abilità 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 Qualunque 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 Cosa Qualunque Cosa Ruvido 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 Religiosità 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 Popolare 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 Tabacco Tabacco Propriamente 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 Avvolgere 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 Nascita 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 Qualunque cosa. Ruvido. Ruvido. Religiosità. Religiosità. Popolare. Popolare. Sembrare. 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 Giro. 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 Distruggere. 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 Vigore. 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 Brocca. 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 Stupire. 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 Volere. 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 Scortese. Scortese. Ruotare. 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 Ruotare Laboratorio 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 Sembrare Sembrare Giro Distruggere Distruggere Vigore Brocca Brocca Stupire Stupire Volere Volere Scortese Scortese Ruotare Ruotare Laboratorio Laboratorio Ferita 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 Incassato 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 Scuotere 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 Preparativi Calma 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 Fabbricante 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 microfono converset microfono Oncia Così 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 Capitolo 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 Ferita Ferita Incassato Incassato Scuotere Scuotere Preparativi Preparativi Calma Calma Fabricante Fabricante Microfono Microfono Oncia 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 Così Così Capitolo Capitolo Cenno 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 Foglia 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 Se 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 blind Fin principale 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 Pericolo Spavento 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 Pacco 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 Bicchiere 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 Mancia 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 Esattamente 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 Cenno Cenno Foglia Foglia Sé Sé Principale Principale Pericolo Pericolo Spavento Spavento Pacco Pacco Bicchiere Bicchiere Mancia Mancia Esattamente Esattamente Rapido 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 Aste Asta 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 Verso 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 Invitare Invitare Condividere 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 Bisogno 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 Salato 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 Amato Marino Uno Macchio Marinaio submarino marino campione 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 rapido rapido asta asta gallone gallone verso verso invitare invitare condividere condividere bisogno bisogno salato salato marinaio marinaio campione campione metà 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 indicare per la canestro Pellacanestro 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 Fata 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 Esplosione Droga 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 Veramente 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 Riso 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 Po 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 Può Telecamera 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 Metà Metà Indicare Indicare Pellacanestro Pellacanestro Fata Fata Esplosione Esplosione Droga Droga Veramente Veramente Riso Riso Può Può Telecamera Telecamera Eroi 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 Familiare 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 Ricordare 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 Omestà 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 Sopra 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 Cittadino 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 Consapevole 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 Eroi Eroi Familiare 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 Ricordare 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 Separato Separato Onestà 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 Sopra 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 So Cittadino Cittadino BIP BIP Consapevole Consapevole Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Poeta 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 Vicino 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 Ruota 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 Marino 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 Arretrato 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 Passo Pazzo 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 Attrezzatura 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 Poco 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 Animale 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Poeta Poeta Vicino Vicino Ruota Ruota Marino Marino Arretrato Arretrato Pazzo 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 Attrezzatura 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 Poco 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 Animale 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Galleggiante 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 Nessuna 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 Serratura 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 Infilare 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 Palloncino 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Torta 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 Desiderio Desiderio Trigione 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 Avere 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 Intenzione Avere Intenzione Galleggiante Galleggiante Nessuna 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 Serratura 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 Diserni Trigione Sorriso Sorridere Sorsila Sorriso Sorridere Torta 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 desiderio desiderio trigione trigione condizione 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 romanzo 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 conchiglia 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 scimmia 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 morte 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 spaventare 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 maschera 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 attenzione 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 trascurare condizione condizione romanzo romanzo conchiglia conchiglia scimmia morte spaventare informatica informatica maschera maschera attenzione attenzione trascurare trascurare bistecca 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 importa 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 e e e e e e e tempesta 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 avventura necessario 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 avventura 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 regola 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 Pollice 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 Acuto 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 Arma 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 Bistecca Bistecca Importa Importa Tempesta E E Tempesta Tempesta Necessario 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 Avventura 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 Regola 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 Pollice Pollice Acuto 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 Arma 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 Unico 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 Pemre Tantale Tanti compagno lavello capelli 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 smeraldo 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 messaggio messaggio elicottero unico unico fallimento fallimento compagno compagno lavello lavello capelli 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 smeraldo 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 doccia doccia messaggio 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 università università elicotter elicottero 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 soffrire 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 accanto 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 grattacielo gattacielo grattacielo grattacielo Aumentare Popolazione Impasto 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 Stretto Stretto Soffrire Soffrire Rendere Rendere Accanto Accanto Ne Ne Grattacielo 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 Popolazione Impasto Impasto Laccio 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 Lamentarsi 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 Più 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 Alba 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 Circa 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 Raschi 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 Diapositiva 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 Difettoso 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 Respirare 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 Laccio Laccio Lamentarsi Lamentarsi Più Più Alba Alba Sottobicchiere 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 Circa Circa Raschiare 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 Diapositiva Diapositiva Difettoso Difettoso Respirare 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 Conseguenze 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 Argomento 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 Paracadute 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 Grave Opinione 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 Ecco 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 Bollettino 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Erba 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 Cooperazione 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 Conseguenze Conseguenze Argomento Argomento Paracadute Paracadute Grave Grave Opinione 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 Ecco Ecco Bollettino Bollettino Che cosa? Che cosa? Erba Erba Cooperazione Cooperazione Volare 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 Assistenza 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 Negativo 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 Regalo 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 O O O O O Ripose in pace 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 Speranza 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 Lupo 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 Certo Certo Pertudo In pace Speranza Certo Speranza Speranza In pace Speranza In pace Tanto Regalo? O O Riposa in pace Riposa in pace Speranza Speranza Incontro Incontro Lupo Lupo Parlamento Parlamento Toro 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 Salvare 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 Ospite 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 Pure Pure Libra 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 S… Libra Schema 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 Brillante. Dolore. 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 Ossigeno. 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 Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Toro. Toro. Salvare. Salvare. Ospite. Ospite. Pure. Pure. Libra. Libra. Schema. Schema. Brillante. Brillante. Dolore. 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 Ossigeno. Ossigeno. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Cartello. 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 Impedire. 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 Interruttore. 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 Turista. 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 Pillola. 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 Tavola. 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 Marito. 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 Bozza. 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 Dedicare. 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 Riempimento. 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 Cartello. Cartello. Impedire. Interruttore. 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 Turista. Turista. Archer. Tavolo. Pillola. Pillola. Tavola. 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 Marito. Marito Bozza Bozza Dedicare Dedicare Riempimento Riempimento Scuola Materna Inviare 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 Professore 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 Ricevuta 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 Veloce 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 Confuso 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 Caratteristica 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 Rullo Scuola materna Scuola materna Inviare Inviare Professore Professore Ricevuta Ricevuta Intonazione Intonazione Veloce Veloce Fallo Fallo Confuso Confuso Caratteristica Caratteristica Rullo Rullo Malattia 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 Pecora Riuscito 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 Pecora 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 Palazzo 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 Visita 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 Riscrivere Riscrivere Separazione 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 festival attraente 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 spezzatura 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 malattia malattia riuscito riuscito pecora pecora palazzo palazzo visita visita riscrivere riscrivere separazione separazione festival festival attraente attraente spezzatura spezzatura cantare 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 terra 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 Scena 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 Libro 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 Sottomarino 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 Piccione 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 Superficie Ingegnare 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 Debole. Debole. Credibile. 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 Cantare. Cantare. Terra. Terra. Scena. Scena. Libro. Libro. Sottomarino. Sottomarino. Piccione. Piccione. Superficie. Superficie. Ingegnere. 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 Debole. Debole. Credibile. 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 Passante. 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 Avvisare. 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 Superuomo. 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 Tentativo. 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 Prezioso. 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 Medico. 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 Stato. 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 Primestre. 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 Metropolitana. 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 Risposta. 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 Risposta Passante Passante Avvisare Avvisare Superuomo Superuomo Tentativo Tentativo Prezioso Prezioso Medico Medico Stato Stato Trimestre Trimestre Metropolitana Metropolitana Risposta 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 Ramen